Arigerai al terzo piano e io verrò su per le scale e arriverò un po' guanzante alla tua porta. Tu aprirai e so che sarai bellissima, più bella della luce giù dai vetri, più bella della musica del tempo che addormenta le case, più del ritmo del giorno che si perdono. Sarai bella di una bellezza incontenibile, quella che non ho mai saputo dire, prima. Se il destino avesse un minimo di buon gusto, ci guiderebbe insieme nel posto giusto. Grazie a tutti.